Come al solito qui parte, mica so se arrivo Abbiamo fatto 23 chilometri e mancano 150 Andate, andate, tanto a voi mi ribecco tutti stasera a Belfast, stanotte Vabbè così fa brutta, però volevo dire che ce n'è anche qualcuno dietro Uno qui ha detto che andiamo su in slow motion Forza, forza Questi vanno più pieni di me Guarda che fanno a 200 il hamster Siamo a 67 Non so, mi fa male di un colpo Per male che non c'è nessuno Ma la ribollita? Il vino? La piadina? Ma c'è qualcuno dietro? Bello essere ciclisti perché puoi pisciare dove ti pare Abbiamo fatto 90 chilometri E adesso comincia la salita Dovrebbe essere quella più difficile Dopo spero che si ritorni indietro Se no qua, dove andiamo a finire? Io sono avvantaggiato perché la salita l'ho fatta ieri per fare le foto Però mi sa che tocca pedalare lo stesso Comunque la macchina su pazzatura La chiudipiste è già passata Quindi sono sempre tra gli ultimi come al solito Non sono l'unico che fatica qua Questa roba non fa bene Non fa bene Eccoci, siamo arrivati alla top of the hill Non è 2 chilometri Credo La roba giusta Solo che Siamo arrivati dopo 90 chilometri Ovviamente la salita non è finita Adesso c'è quella lì E poi dobbiamo andare laggiù E' molto bello E' molto bello Mancano 70 chilometri E' molto bello Grazie C'è il Lambrusco qui E' ora finito Well done lad Well done Bon Glad to see you Eh niente dai E' che noi ultimi sempre insimpatici dai Non c'è niente da fare Ci salutano tutti Speriamo Speriamo che aspetti un attimo C'è il ristauro? Ci sono i morti qua No, davvero Devo dire che sono stanco adesso Purtroppo i calcoli erano giusti, mettono 50 km Vediamo che queste energie che ho preso arrivino perché mi sa che sono finite Comunque poi ci siamo arrampicati anche adesso, guarda qua Non è per me? Piove, piove, piove pure, che me frega me Adesso piove davvero Tanto sono il testo subito Dopo tutta la discesa Guarda, stessa roba Eroico arrivo con la pioggia Non riesco più a muovere le mani L'abbiamo fatta? Sì, bravo Guarda, stessa roba Guarda, stessa roba Guarda, stessa roba Ocana porta? Via la Lancia смысla Alla ora hill You know it could be you And that is why we sing We're not a person in Northern Ireland We're not a person in Northern Ireland We're not a person in Northern Ireland Grazie a tutti